Cominciamo? E cosa cominciamo? Il grande concerto del primo maggio Il primo maggio a Porto Torres 2016 Cominissero Elio e la studentessa Concerto del primo maggio Concerto del primo maggio La tua pace è guardiana di antica miseria È il silenzio in cui pregano governi e banchieri Per profitto, dovere, sortileggio e rapina La tua pace è usura per la guerra che arriva Non è colpa mia se la tua realtà Mi costringe a fare guerra all'omertà Forse un di sapremo quello che vuol dire Affogare il sangue con l'umanità Gente colorata quasi tutto uguale La mia rabbia legge sopra i quotidiani Legge nella storia tutto il mio dolore Gata la mia gente che non può morire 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 Gata ifa ma mare